Io amo la pioggia, specialmente quando cade leggero, senza vento. Abbraccio il mio leccio mentre le note della pioggia si smorzano. Sento il suo pulsare lento. Calmati Francesca, hai quasi 17 anni e molte cose ti verranno chiare più avanti. La pioggia si smorzano. Non ho un padre e non ricordo mia madre e lo stesso sarà per te, figlio mio, che inizia a crescere nella mia pancia e a consumare la mia linfa. Tu non avrai un padre e non ti ricorderai di me, tua madre, perché io sarò morta. Ma i miei pensieri saranno parte delle tue cellule e della tua esistenza. non posso generare altri legami di memoria in te, figlio mio. Io tratto con la morte per donare. I miei doni sono frammenti di vita. Un mese, tre giorni o tre ore, dipende. Fin da quando ero una bambina, non sapevo distinguere il bene dal male e la realtà dalla fantasia. Da allora ho avuto il potere. Questa punizione, trasmessemi da qualche spirito fuori, o da Dio, chi lo sa. Ho avuto il canale, una colgardica, non si sulle per ieri, Grazie a tutti. Grazie a tutti.